Ryan Armstrong, coreografia di 32 punti, due restate, la canzone di Dallas Beat 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Restate solo al quarto numero e all'ottavo numero dopo 16 punti Il quindicesimo e il sedicesimo conteggio sono modificati 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8 Grazie.